Ciao a tutti e benvenuti a un nuovo video della casa di Mattia. Dunque oggi vorrei farvi una piccola recensione della mia aspirapolvere. È un aspirapolvere senza sacco della Miele, il modello è il Blizzard C1 Jubilee. E dunque, cosa vuol dire innanzitutto un aspirapolvere senza sacco? L'aspirapolvere senza sacco vuol dire che la polvere viene raccolta in un contenitore, non ci sono quindi più i sacchettini di carta ai quali siamo abituati. Dunque, un aspirapolvere molto potente, nel senso che adesso vi farò vedere poi diciamo la potenza del risucchio dell'aria. È un aspirapolvere col cavo, ha un cavo molto lungo, quindi io l'attacco all'inizio di casa mia e riesco ad aspirare tutta casa senza staccarlo da una spina, quindi per me è molto comodo. Vabbè, casa mia non è grandissima, sono 70 metri quadri, però ce la faccio. E dunque, recensione: è un aspirapolvere dalle ottime prestazioni, come sempre Miele non si smentisce, ha veramente un'ottima potenza aspirante, è maneggevolissimo, ha 3 ruote sotto, quasi 4 ruote sotto, non è comune a tutti, di solito la maggior parte degli aspirapolveri così senza sacco ne hanno 3. Questo permette, gira ti segue come se fosse un cagnolino, e è molto comoda la questione del senza sacco, perché in un attimo questo si tira via e adesso vi faccio vedere. Ho qua, anzi aspettate, prendo un sacchetto che di solito faccio così, vi faccio vedere quanto è comodo da pulire. Prendete un sacchetto, c'è un pulsante qua sotto, lo schiacciate e tutta la polvere viene via. Basterà fare un po' così, poi lo richiudete. Io una volta ogni 2 o 3 svuotamenti che faccio lo lavo in acqua, poi vi farò vedere come si lava. Quindi questo lo prendete e lo cacciate nella spazzatura. Poi ha diverse, adesso vi inquadro, ha diverse potenze. La potenza minima per l'aspirazione delle tende, le potenze medie per i tappeti e le potenze massime per i pavimenti duri. Vengono fornite insieme all'aspirapolvere la bocchettina per i divani, la bocchettina per gli angoli, poi questa io la uso per i mobili, o per comunque sì, i mobili. Vi viene fornita la spazzola per il parquet e la spazzola per il parquet twister, che è ancora più delicata. Io utilizzo questa. Poi vi faccio sentire il rumore alla potenza massima. È mediamente, cioè un aspirapolvere con un rumore normale. Quello curioso che vi voglio far sentire è la potenza di aspirazione, che è molto molto alta. Alla massima potenza diciamo che mi porta via mezza mano. No, è molto potente, è molto aspira molto bene qualsiasi tipo di polvere sottile. Una volta mi è caduto il caffè, l'ha aspirato benissimo, e ha la possibilità, ha un tasto che si chiama Clean Comfort, che io utilizzo una volta al mese, dove quando l'accendete l'aspirapolvere pulisce da sola il filtro interno. Vedete? E poi, appena finito la pulizia, in un attimo riparte.
Adesso vi faccio vedere una piccola aspirazione con la farina per farvi capire quanto è forte l'aspirazione. Allora, la farina è leggera e facile, ma è fastidiosa da aspirare, nel senso che potrebbe non essere aspirata in un solo colpo. Invece qua, adesso vi farò vedere. Solo per un pochino le spatole che ostruiscono, ma in un attimo viene aspirato e sulla superficie non c'è più niente. Allora, il costo di questa aspirapolvere è di circa sono circa 329 euro se non sbaglio, però si riesce a trovare anche a volte in offerta 2,99, 2,79, quindi super consigliata. E se avete domande su come sui modelli di aspirapolvere che potrebbero fare al vostro caso per casa vostra, fatemele pure e mettete un pollice in su, iscrivetevi al mio canale e ci vediamo ai prossimi video. Ciao!